questo è il grande André Evangelisti, che passerà alla storia per la sua grande poesia d'amore, che lui non si è rivolto a Silvia come Giacomo Leopardi, tantomeno a Beatrice come il grande Dante Alighieri, si è rivolta a una certa Maria, una poesia delicata, d'amore, che ormai è diventata famosa, però è sua, io la recito bene, però è sua. La sua poesia d'amore delicata si intitola Te puzza la fregna. Te puzza la fregna, mia adorata, te puzza pure se te sei lavata, te puzza dei piedi e dei formaggi che per starti vicino ci avevo coraggio. L'avessi saputo fin dall'inizio non ti avrei certo battuto il pezzo, e invece dei fiori e dei soliti anelli ti avrei dato in culo e fuoco ai capelli. Te puzza la fregna, te puzza la grande che quasi se squagliano le mutande, quando le metti diventano gialle, quando lo levi me secchi le palle. Te puzza la fregna, me fai così schifo che non te la tocco nemmeno con un dito, e se un giorno entrerò in quel buio meandro me metto la tuta con lo scafandro. E io pensare che fino a quando t'ho conosciuto pensavo che per le donne ci avevo fiuto e me sbagliavo, e adesso un macello, se sento sto odore mi casca il pisello. Te puzza la fregna, mi devi scusare se quando te vedo mi sento mancare. Te puzza la fregna, non è colpa tua, ma quanto te puzza di mortacci tua!